E' strano vedere un grigione che fa sta roba, seria Però un po' più di vita Bravissima, brava, brava Brava, brava, brava Bene Eh, ma io adesso devo dirti una cosa Bravissima, bravissima Vai, vai da Luca Brava, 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 brava Devo tenerla Super Bra Turn Christ Spin Inky Vai, tocca Terra Sit Torna Vede I Vede Vediamo Vediamo voglio vedere secondo me sei troppo vicino a tu al target perché prima l'ha fatto alzati in piedi tocca calma super super super